Luci, colori, sapori della tradizione, ma soprattutto profumi. Le fragranze che hanno delineato l'identità di un popolo come quello di Sant'Elena Sannita. Un mix variegato e ricercatissimo è stato il comune denominatore per la prima edizione della Notte Profumata. L'idea era già da un pelpò nel nostro pensiero, sia della fondazione Il Cammino del Profumo, sia dell'amministrazione comunale. La voglia e la volontà di valorizzare questa comunità è tanta, per cui in tanti anni ci siamo impegnati e dopo aver inaugurato dieci anni fa ormai il Museo del Profumo, quest'anno partiamo con una nuova sfida, quella di fare delle giornate dedicate appunto alla nostra comunità. L'evento, organizzato dalla fondazione Il Cammino del Profumo con il partenariato del comune di Sant'Elena Sannita e della regione Molise, si è svolto nel centro storico del paese e negli angoli più suggestivi della comunità. Abbiamo realizzato questa serata per cercare di raccontare appunto la storia di Sant'Elena Sannita, perché non a tutti è nota e quindi volevamo raccontarla a modo nostro. Sicuramente Sant'Elena è conosciuto ovunque per i profumi, chi ha conservato questo mestiere, quest'arte, questa è un'arte preziosa, l'ha tenuta un po' segreta, appartenente alle famiglie, alle casate, però con queste manifestazioni si porta l'evento fuori ed è un bene, è un bene per il paese, è un bene per la regione, è un bene per chi ci crede. Un percorso che ha raccontato la storia di tanti sant'elenesi, una storia di emigrazione che li ha visti prima a Rotini, poi a Profumieri. Diverse le botteghe che hanno accolto i tanti visitatori curiosi con le fragranze più rinomate della storia del profumo, con percorsi sensoreali ed olfattivi e con i sapori della tradizione. Il ricordo più bello è un ricordo di infanzia, quando io ero, quando strattonavo il camice di mio nonno che affilava dietro la prima profumeria che lui aprì insieme ai figli, a mia zia Lina e a mio padre Nicola. Quello è il primo ricordo che respiravo, ancora no il mondo profumato, ma respiravo proprio la funerigine della rota e quella è la nostra radice.